Lei è Livia, bella, sexy e senza impegni. Non l'abbiamo mai fatto qui. Lei è Tina, sua sorella. Io una cosa volevo nella vita. Con una gran voglia di maternità. Non la posso temere. No, mica è un gattino. Una femmina senza figli è una femmina a metà. Comunque io l'istinto materno non ce l'ho. Una collega dice che è rimasta incinta bevendo 10 uova ogni mattina. Quello era Rocky Balboa. Lei non può avere figli, ma li vuole. Tu non li vuoi, ma potresti partorire al posto suo. Io vengo qua per farmi pulire le tube e tu mi proponi di metterci dentro il figlio di mia sorella. No! Devo avere pazienza per qualche mese, in che senso? Tu e io dovremmo... Non ho capito. Beh, è un gesto nobile, sì. Di nascosto. Oh, ma io sono pubblico ufficiale. Pure io. Ricapitoliamo. In Italia è il figlio di chi lo partorisce, perciò dovrà risultare partorito da Tina. Vivian, tu nasconderai la gravidanza. E se ti beccano? Se la beccano? Se mi beccano? Te lo tieni tu? Aspetto un bambino. Ma non ne puoi far padre! Sì. E mo? E mo so cazzi. Buona domenica, passate a casa ad aspettare. Niente cibi crudi e naturalmente zero alcol, eh? Eh no! Eh sì! Comunque io la voglia di birra non l'ho mai sentita. L'ho letto. Dove? Nella biografia di Vasco Rossi? Non ti sembra un miracolo? A me sembra alien. Sì. Tina, tu non l'hai ancora capito? Ma guarda che la strada della felicità è lastricata di vaffanculo! La bambina è nostra, Livia, la deve solo partorire! Non si fanno le cose contro natura, i figli se non vengono non vengono! È proprio vero che la maternità ti cambia. Fabio! Quel figlio non è mio. Mi siete mancate. Anche tu. Facendo una cosa importante. Il fantacalcio? Non lo so, l'ultima giornata. Fai te.